luminari ed eroi nelle scienze, nella diplomazia, nella guerra e per virtù patrie e sociali. Nel grande atrio d'ingresso sta perciò il blasone, con la spada da un lato e la mazza con l'elmo dall'altro, e si conservano i fanò delle galeazze. Ricorderemo di questo palazzo il prode Andrea, che vinse l'Ottomano. Della casa fu il doge Alvise, che andò magnifico ambasciatore in Francia con Luigi XIV e con Anna, regina d'Inghilterra. Meritò molto anche il nipote Almoro I Alvise, cavaliere, mecenate ed ambasciatore, che qui ospitò Gustavo III, re di Svezia, con sì regale sfarzo e magnificenza che 30.000 più ducati costavano ai pisani una festa da ballo ed un banchetto. Vennero ospitati il principe Eugenio e la principessa Amalia di Baviera, nell'occasione dell'ingresso sulle lagune a viceré d'Italia. Allora si formò una riva sul Canal Grande, si cinsero di ghirlande le colonne degli atrii, ardeva un profluvio di candele da pensili doppieri, da ogni angolo splendevano cristalli e specchi, tutto era giorno illuminato. Poiché questa fu l'ultima misura della grandezza veneziana, tutto ciò che era privato doveva essere degno delle regge imperiali. E dopo tanta descrizione e tanta musica, concludo che non basta che i libri parlino della magnificenza di questa casa, ma occorre fare come voi. Bisogna trasportarsi in tutto il palazzo per vederne il teatro e sentirne le armonie. Con queste parole si congeda da voi il vostro Giuseppe Fortunino Francesco Verdi, non prima di avervi deliziato con un ultimo concerto. E qui ascolteremo il piccolo coro del conservatorio con la partecipazione della scuola di San Rocco, diretto dal maestro Erle. Vorrei invitare il gentile pubblico a venire verso qui, di modo da poter seguire meglio gli esecutori.
Francesco, bravissimi, sei tu, bravo. No, figo.